Oh my God! Wow! Boys yun, Nathan. Pwede pala rosso na buonissimo. Questo è andati. Sì, è buonissimo, forse è meglio. Ok, per ora prendo questo, sì sì, ma poi vediamo. Guys, nandito kami ngayon sa tindahan ng mint chocolate. Guys, ito na yata yung pinakamasarap na natikman kong chocolate. Dahil guys, napakasarap. Kaya guys, paboritong paborito ko ang mint chocolate. Kaya guys, heto si Namili at si Stefano. Bumibili sila, sana damihan nila. Nathan, basta. No, basta. Oh, vediamo questo, non l'ho mai assaggiato. Nathan. Di colore, papà? Colore? Papà, c'è tante cioccolato?